Smetterla di strillare di essere arrabbiata che è stata rompendo le balle Ha detto che è meglio stare con la rapitrice che con me Basta! Hai rotto il coglione! Non è amichevole! Basta! Diglielo tu! Ok, glielo dico io, io ho un trick che funziona assolutamente Quando sono arrabbiato, sai cosa faccio? Chiudo gli occhi, dovrei farlo anche te, chiudi gli occhi E immagini essere in un prato, in un prato pieno di conigli No, di questi esseri impermi Non mi piacciono i conigli I pacifici Vabbè, chiudi gli occhi Scusa Esatto, pieno di volpi come quella che c'è in testa Che però sono molto belle, capito? Ti fanno tutte le cocche Ok, ok, lo faccio, lo faccio Ecco qua, e poi sarai amichevole Ok, perfetto, adesso